il primo pezzo il primo pezzo questo è bello un'altra cosa Siamo salendo via 20 settembre a battere sul viale l'isola è incantata è già stata allontizzata l'alice delle bottiglie c'è adesso il meraviglio Ma è troppo buio, non si vede? Si vede? Guarda che è buio, qual è il problema? Non è buio, si vede? Non c'è la luce, guarda che è sereno Paperino sta in capena nell'ora di gran lena Paperina con passione, verde, pace a paperone I tuo cuore sono andati via Vanno a rischi nell'autonomia I movimenti intellettuali L'avete già discusso? Ma che serve poi menarla con la storia del riflusso? Don Ghicciotta non è contento ma lavora in un molino a vento Allora qua, qua c'è la tavola Non mangio lo patatesco, ma non c'è la pace del molucetto Non c'è il nostro andato una fabbrica di cioccolato E l'alice nelle bottiglie c'è adesso il meraviglio Vai, lascia perdere le cose, che ne hai già fatto? Tengo un sacco di roba Io quando hai già fatto una cosa la hai già fatto sicuro eh Io già lo so Noi ma è già stata la piazza Pagano le assicurazioni Pagano le assicurazioni